La strada del pellegrino Fuggi a rincorrere dell'ultimo sole, la luce che fredda riscalda le viole. Un attimo ancora tace il lamento, l'albero vigile, l'orizzonte ormai spento. Gelida pietra che nel fiume riposi, a te il mio pensier dei dilluminosi. Fermarestando ti scivola addosso, il tempo nel canto del pettirosso. Fredda la notte sovente arriva, ghiaccia la mente ormai alla deriva. Esuli conforti nei lidi del cuore, fermo aspettando quell'ultimo ardore. Amara è la sorte di questo destino, buia è la strada del pellegrino. Ma torna un raggio, sveglia e mattino. Grazie a tutti.